On a plane, on a plane, we're off to see the city, see the girls again Ciao Rocket, ciao a tutti, ciao chiunque tu sia Questa cover non la faremo sabato, ma sabato 13 ottobre Teatro Quirinetta a Roma con Appino, Dardas, O Petroleum, The Shalalalaz e Viva Lion Che sono io insieme a Marco che adesso non c'è Puntualissimi alle 9 perché iniziamo puntuali, ci siamo Rocket milanese, capite? Sarà una super bomba di festa, quindi ragazzi ci vediamo tutti lì E veramente alle 9 iniziamo e iniziamo noi, ciao